back in ETV. Ciao amici, ben ritrovati qui a Balconi TV Schio. Io sono Valeria e oggi qui con noi Chiara Patronella. Buon ascolto. Occhi grandi come pietre dal colore fanno terra, mani appese ad aspettare, ossa vuote, carne viva. Porcellana, canto sola dal mio vento, come una bambola di porcellana, canto fragile del mio vento. Piedi scalzi, anima bianca, pianto rotto dal silenzio, cenere e vino, ed i ricordi sono voci nella stanza, come una bambola di porcellana. Sola dal mio vento, come una bambola di pezza e fieno, canto fragile contro il tempo. Bambina, ballo nuda dal mio ventre, dentro una scatola io ho capito che per il buio servono stelle. Wow, eccoci qui, grazie. Ciao ragazzi, ciao. Benvenuti qui a Balconi TV Schio. Grazie. Tutto bene? Grande. Bene, caldo ma bene. Chiara, ho sentito che sei attiva e sei impegnata nell'ultimo lavoro, il tuo disco. Vuoi raccontarci sì. di cosa si tratta? Come le rondini è il mio primo album solista e sto finendo le registrazioni in questi giorni e... Insomma, è in uscita a brevissimo e la cosa di cui vado orgogliosa di questo disco è che nonostante siano tutti brani miei hanno partecipato un sacco di musicisti che io stimo tantissimo e che hanno appunto portato la loro musica e la loro passione anche in questo mio progetto. Ecco, quindi a breve. Bene. In rete dove possiamo trovare la tua musica?
Allora, io ho un altro progetto di cui fa parte anche Federico, che mi ha accompagnata oggi, che è il progetto Alma Cantica. Siamo un gruppo numeroso di 9 persone, facciamo musica popolare, quindi potete trovarmi come Chiara Patronella, quindi il mio progetto solista come Alma Cantica, e poi un altro progetto in duo, Chiara Patronella e Salvatore Alessi. Ho un canale YouTube e una pagina Facebook. Non fan, però mi trovate lì. In bocca al lupo per il tuo progetto, per i vari progetti, perché sono tanti. Io vi ricordo, cari amici di Balconi TV Schio, di seguirci nella pagina Facebook, Twitter e Instagram. Salutiamo i nostri amici. Volentieri. A presto e alla prossima. Ciao, ciao ragazzi. Ciao.